Ecco Nero! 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 Che c'è? Che c'è? Beh, non voglio pesciare. Vado a tenere stretto. Che si sbaccia la coda con... Oh, piccolino! Piccolino Nero, ecco! Che stupido! Ti è? Guardate! Lì! Sembra che ci ha fatto la bua! Aspetta, stop un attimo! Fatto! Eeeh! C'è il cuore mio o non funziona? Sì, funziona! Mentre vai! Nero! Nero! che stai? ahahah se strisci il coso oh no vedi non è ma che gioco è te è quella e se scusi si te lo manca te lo manca te lo manca chi è il partito? l'ha mandato il messaggio ah si si ti arriva preso fa rispondere tadaaa ecco qui la fine eccomi che sta giocando ahahah qui e meglio qua fine nè ciao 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 ciao